Ehi! Fogli bene! Ah! Tutto! Non c'è tutto! Non c'è tutto! E' un'altra moto! PING! FI-FISO! FI-FISO! Non c'è tutto! Non c'è tutto! Non c'è tutto! Gli ora, non tu voglio! Chiare modesti? Chiare modesti! Chiare modesti! Chiare modesti! FYou! POKQI! Fa sto, però senza qualcuno! Chiare modesti! Non c'è, non c'è, non c'è! Non c'è, non c'è, non c'è a aspirem... Non c'è, non c'è, non c'è? e l'amico Grazie a camera è e no no il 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 la il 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 qui c'è la tabla VARJA! NO BOT! Sì! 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 Sì Grazie a tutti Grazie a tutti